a tutti e benvenuto su FIBA Veneto TV. Ad Abano Terme oggi e nei giorni scorsi si sono svolte le fasi finali del Trofeo delle Province Venete 2015 Under 14 maschile. Questa mattina invece si sono svolte le semifinali che hanno decretato le 4 finaliste di questa edizione. Rovigo, Belluno, Venezia e Padova compongono la parte bassa della classifica, mentre la finale terza e quarto posto si è da poco conclusa con la vittoria di Verona su Trento, che quindi, contrariamente a quanto è successo l'anno scorso, conserva il podio nonostante una brutta partenza questa mattina. Sentiamo il coach scaligero Paolo Cassinari. Insomma Paolo, non è andata come l'anno scorso, però insomma oggi abbiamo salvato il podio. Sì, abbiamo salvato il podio, siamo partiti da questa mattina da una prestazione diciamo negativa, ci siamo riscattati oggi con una prestazione leggermente migliore, insomma è una squadra che avevamo già battuto e però abbiamo perso quella tranquillità che ieri avevamo in tutte le posizioni e quest'anno e oggi abbiamo fatto fatica. Abbiamo provato vari assetti di squadra e insomma abbiamo trovato la quadratura giusta del finale, insomma ecco. Siamo contenti di questo terzo posto che comunque è una piazza d'onore importante insomma per noi. Allenatore Claudia Fracasso, secondo allenatore Gianpietro Migliorin, dirigente accompagnatore Giancarlo Schiro. Meglio la Vicenza 3-0. Vai Larga! Treviso Pozzebo Muro Treviso 2-0. C'è l'attacco vincente da zona 3 di Alessandro Lorenzi. E c'è l'attacco vincente e con un tocco beach Luca Avesani porta a casa. Dietro! C'è il muro out di Treviso. Diagonale vincente di Lorenzo Stiamo. Scoraggiati. Se il nostro muro non arriva a 3, chi se ne... Bravo, senza guida, sta andando bene. Pizziolo. Bella. E trova l'ace nella zona di conflitto. Buona, alta, su, preciso. Vai, accelera. Bravo, molto bene. A muro, chiudi. E c'è il diagonale vincente di Andrea Schiro. E c'è l'attacco vincente, muro out di Vicenza che si aggiudica questo trofeo delle province 2015 Under 14 maschile Regione Veneto. Claudia, dopo 8 anni tornate sul podio, cosa mi dici? Siamo felicissimi, non ci speravamo, nel senso che
sai, partivamo un po' con il pronostico sempre Vicenza, però alla fine è difficile arrivare fino in fondo. I ragazzi sono stati bravissimi, sono contentissima soprattutto per loro, quindi finalmente dopo 8 anni era ora. Era una finalissima combattuta fino all'ultimo punto. Beh, direi di sì, in effetti il risultato è finito 2-1, noi siamo riusciti a portare a casa il primo set quando abbiamo ottenuto un ottimo livello di battuta. Nel momento in cui noi abbiamo calato il livello della nostra battuta, loro hanno potuto esprimere il loro potenziale d'attacco. Assessore allo sport di Abano Terme Angelo Montrone, l'abbiamo vista sugli spalti a godersi la finale, che cosa ne pensa? Io credo che questa 2 giorni è stata una 2 giorni fantastica, un weekend fantastico regalato quindi dalla FIPAB al nostro territorio. Io credo che la fattiva collaborazione della nostra amministrazione con la FIPAB si sta rivelando sempre di più vincente e quindi manifestazioni di questo genere sul nostro territorio fanno solo che il bene ai cittadini e all'intera collettività. La terza classificata, la rappresentativa di Verona. In mano chiamiamo la rappresentativa di Treviso. Prima classificata, trofeo delle province 2015, Under 14 maschile, Regione Veneto, Vicenza. Voto diritto per Vicenza, campione del trofeo delle province 2015 Under 14 maschile.